E così ti ho consegnato, ragazza, come promesso. Di al nostro signore di non dimenticare la fedeltà del suo servo Ramon. Ashley! Leo! Che stolto, signor Kennedy. Aver ricevuto in dono la grazia di Lord Saber. Tu parli troppo. Eppure non riuscire. Tu voli, caro schifoso e civile? Carogna. Permettimi di mostrarti il potere che mi ha conferito il mio padrone. Un potere divino! Sei solo una comparsa nel mio copiore, signor Kennedy. Quindi non ti illudere troppo. La tua scena è già finita. Lasciami fuori dal tuo copione di merda. Merda! Perché non ci provi tu a scrivere un copione di successo con le tue azioni? Ehi, messo, passiamo a un tempo irregolare! Danza muori come preferisci e tutte le cose ti schierdicono. Che buon dito, che buon dito! Danza, il volerò divinamente! Quella volta, un atto di spira! Contro di me! Che buon dito! Cosa? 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 Oh no! Ho appena realizzato che mi passi mi armiare la mano di aria che mi dà c'erano! E di... Oh sì! E di sicuramente il volo di tu in grado dito! Muglia Polizzi! Non ti piace! Cuglia o l'altro in grado dito! Ma andiamo! Che vuoi momento di grazinare? La tua morte! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.